Con cosa giocavi da bambino? Tu, che sei il capo delle tribù e delle loro vite, tu, l'interprete e il praticante delle fate morgane desertiche del Gobi, Gengis Khan, tu con la tua aura rossa, nelle quali fonti di vita, in quali abissi brillavi, scappavi. Con quali sonagli la tata tua, una centenaria o con una stampella di ginkgo ti ha cercato di intimidire? Quale scettro il babbo tuo, sempre ubriaco, sempre allegro, con te, il suo amato pastorino a causa della macellazione del tuo primo agnello, ti ha regalato? I lati del corpo saltano di orrore, gli occhi strappano. E tutte e quattro le gambe, come la legna di ardere, sono legate insieme. Gli agnellini sono nati solo per vivere. È una tale strana abitudine, macellare, piuttosto che essere macellato. Con chi giocavi tu nella tua infanzia incompiuta? Avevi la paura dei serpenti? Ti è dispiaciuto per l'agnello? Dopo hai potuto persino sorridere con tutti i denti. Ecco la tua unica bambola, proprio come d'un vagabondo ittita, una catasta semplice. Solo gli occhi tuoi sono pietosi come di un agnello, con l'odore di ginepro e dell'avventura selvaggia in essi. Il serpente del paradiso produce i suoi succhi velenosi, una crosta non tagliabile dall'albero di ginkgo nel colle tuo di Giove, nel palmo tuo sinistro, l'amica della tua lacrima, il profilo tuo di un'aquila come nei medaglioni persiani. Un cerchio del tuo orecchino brilla. Ecco il tuo ultimo diario, ancora accogliente e tenero, fino alla registrazione nella grande mappa stellare in cui è scritto già con l'inchiostro l'antico egiziano, quello che non dovevi nemmeno desiderare. Voglio il mondo intero. Gli agnelli legati urlano. I giovani soldatini e la loro avara felicità oltre l'orizzonte cercano in un altro inferno, in un'altra Samarcanda, in un'altra perla. Cos'altro sotto la laguna tenta, in un altro sogno di tutti i futuristi? Ma che sole triste scava, sta scavando le tue radici benedette nelle ossa di un giovanotto, non vissuto la vita abbastanza. Un pastorino,